www.feyyaz.tv Permettimi di offrirti una spalla su cui piangere e posare il tuo capo, confuso e appesantito dalle preoccupazioni. Permettimi di aggiungere qualche lacrima alle tue, giusto per farti sentire che non sei solo e che il tuo dolore è anche il mio. Permettimi di offrirti in silenzio il mio ascolto. Non ti prometto che toglierò il tuo peso, ma posso aiutarti a portarlo per un po'. Qualcuno ha detto che il dolore condiviso si dimezza e la gioia condivisa raddoppia. Oggi voglio piangere con te, ma so che, passata la tempesta, con te pure gioirò. Sì, fratello caro, gioiremo. E pensando ad oggi, comprenderemo che tutto ha cooperato per il bene. Perché, amico mio, nonostante tutto il dolore, noi amiamo Dio e crediamo in Dio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.